alla sera forse perché della fatale cui ete tu sei l'imago a me si caravieni o sera e quando ti cortezza un liete le nubi estive e i zaffiri sereni e quando dal nevoso aere inquiete tenebre e lunghe all'universo meni sempre invocata scendi e le secrete vie del mio cor soavemente tieni vagar mi fai coi miei pensier su l'orme che vanno al nulla eterno e intanto fugge questo reo tempo e van con lui le torme delle cure onde meco egli si strugge e mentre io guardo la tua pace dorme quello spirito guerriere che entro mi rugge non so chi fui per i di noi gran parte questo che avanza e sol languore e pianto il secco è il birto e son le foglie sparte dell'auro speme al giovenil mio canto perché dal dì che in via licenza e marte vestiva a me dell'or sanguino manto cieca è la mente e guasto il cuore ed arte la fame d'oro arte e in me fatta e vanto che seppur sorge di morir consiglio a mia fiera ragion chiudon le porte furor di gloria e carità di figlio dal di me schiavo ed altri e della sorte conosco il meglio e dal peggior mappiglio e so invocare e non darmi la morte te nutrice alle muse ospite e dea le barbariche gente che ti andoma nomavan tutte e questo noi purfea lieve la varia antiqua infame soma e se i tuoi vizi e gli anni e sorte rea ti ha morto il senno ed il valor di roma in te viveva il grandir che avvolgea regali all'ori alla servil tua chioma orardi italia al tuo genio ancora queste reliquie estreme dico tanto impero anzi il toscano tuo parlar celeste ognor più stempra del sermone straniero onde più che di tua divisa veste sia il vincitor di tua barbarie altero perché taccia il rumor di mia catena di lacrime di speme e di amor vivo e di silenzio che pietà ma frena se di lei parlo o di lei penso e scrivo sol tu mi ascolti o solitario rivo ove ogni notte amor seco mi mena qui affido il pianto e i miei danni descrivo qui tutta verso del dolor la piena e narro come i grandi occhi ridenti arsero di mortal raggio il mio core come la rosa bocca e i rilucenti odorati capelli ed il candore delle divine membra e i cari accenti mi insegnarono al fin pianger d'amore così gli interi giorni lungo incerto sonno gemo ma poi quando la bruna notte degli astri nel ciel chiama la luna e il freddo air di mute ombre coberto dove selvoso è il piano più deserto allora lento io vagabondo ad una ad una palpo le piaghe onde la rea fortuna e amore e il mondo hanno il mio core aperto stanco mi appoggio ora al troncon di un pino ed or prostrato ove strepitan l'onde con le speranze mie parlo e deliro ma per te le mortali ira e il destino spesso obbligando a te donna io sospiro luce degli occhi miei chi mi tasconde meritatamente però che io potei abbandonarti or grido alle frementi onde che batton l'alpi e i pianti miei sperdono sordi del tirreno i venti sperai poiché maltratto uomini e dei in lungo esilio fra spergiure genti dal bel paese ove meni sirei me sospirando i tuoi giorni fiorenti sperai che il tempo e i duri casi e queste rupi chiovarco anelando e le eterne ovvio qual fiera dormo a tre foreste saria in ristoro al mio cor sanguinente ai vuota speme amor fra l'ombre e inferne seguirammi immortale onnipotente solcata o fronte occhi incavati intenti crinfulvo e munte guance ardito aspetto labbro tumido acceso e tersi denti capochino bel collo e largo petto giuste membra vestir semplice e letto ratti i passi i pensier gli atti gli accenti sobrio umano leal prodigo schietto avverso al mondo avversi a me gli eventi da lor di lingua e spesso di man prode mesto i più giorni e solo ognor pensoso pronto e racondo inquieto tenace di viziricco e di virtù do lode alla ragion ma corro ove al cor piace morte sol mi darà fama e riposo e tu ne carmi avrai perenne vita sponda che arno saluta in suo cammino partendo la città che dal latino nome accoglie a finor l'ombra fuggita già dal tuo ponte all'onda impaurita il papale furor e il ghibellino mescea un gran sangue ove oggi al pellegrino del ferrovate la maggiun si addita per me cara felice inclita riva ove sovente i piele giadri mosse colei che vera al portamento diva in me volgea sue luci beate mentre io sentia dai crin d'oro commosse ispirare ambrosia lauree innamorate a zacinto ne più mai toccherò le sacre sponde ove il mio corpo fanciulletto ciacque zacinto mia che te specchi nell'onde del greco mar da cui vergine nacque venere e fea quelle isole feconde col suo primo sorriso onde non tacque le tue limpide nubi e le tue fronde l'incrito verso di colui che l'acque cantò fatali e il diverso esilio per cui bello di fama e di sventura baciò la sua petrosa itaca Ulisse Tu non altro che il canto avrai del figlio o materna mia terra a noi prescrisse il fato il lacrimata sepoltura In morte del fratello Giovanni Undì se io non andrò sempre fuggendo di gente in zente me vedrai seduto sulla tua pietra o fratel mio gemendo il fior dei tuoi gentili anni caduto la madre Orsul suo di tardo traendo parla di me col tuo cenere muto ma io deluse a voi le palme tendo e sol da lunge i miei tetti saluto sento gli avversi numi e le secrete cure che al viver tuo furon tempesta e prego anch'io nel tuo porto quiete questo di tanta speme oggi mi resta straniere genti almeno le ossa rendete allora al petto della madre mesta alla musa pur tu copia versavi alma di canto sulle mie labbra un tempo aonia diva quando dei miei fiorenti anni fuggiva la stagion prima e dietro era lentanto questa che meco per la via del pianto scende di lete per la muta riva non udito pur ti invoco oimè oltanto una favilla del tuo spirito è viva e tu fuggisti in compagnia dell'ore o dea tu pur mi lasci alle pensose membranze ed è il futuro al timor cieco però mi accorgo e me ridice amore che malpono sfogar rade operose rime il dolor che deve albergar meco che stai già al secolo l'orma ultima lascia dove del tempo son le leggi rotte precipita portando entro la notte quattro tuoi lustri e oblio freddo li fascia che se la vita è l'error l'ira è l'ambascia troppo hai del viver tuo olore prodotte or meglio vivi e con fatiche dotte a chi diratti antico esempio lascia figlio infelice a disperato amante e senza patria a tutti aspro e a te stesso giovine d'anni e rugoso insembiante che stai breve è la vita e lunga è l'arte a chi altamente operar non è concesso fama tentino almen libere carte accanto semplicità e attra so Grazie a tutti